Sesta corsa, bella prova per 3 anni, vincitori da 2 a 10.000 euro in carriera, ma ci sono diversi soggetti particolarmente interessanti. All'1 Ice Lady B, Manuel Pistone, 2 Ipazia GPD, Sandro Capenti, 3 Idra Pal Bar, Alessandro Gocciadoro, 4 Ivi Piz, Maurizio Cheli, 5 Inca Luis, Lorenzo Baldi, 6 Impressive Dance, Vincenzo Luongo. In seconda fila 7 Io, tu e la Rosa, Francesco Facci, 8 Invisibile Cup, Riccardo Pezzatini. Macchina in accelerazione sulla curva di sinistra. Non tocca l'ala Impressive Dance dal 6. Partiti. È veloce Ipazia GPD che prende l'iniziativa, al suo esterno c'è Idra Pal Bar, in mezzo alla pista Inca Luis, allo steccato Ice Lady B precede Ivi Piz, con Ipazia GPD al comando nei confronti di Idra Pal Bar che si presenta gradualmente, 200 metri iniziali passati in 14,8 da Ipazia GPD, che non sembra intenzionata a mandar via Idra Pal Bar, che deve aprire i rubinetti per provare a passare, e così viene fuori un quarto iniziale molto lottato. Ipazia GPD risponde a Idra Pal Bar, 28,9 i primi 4, Idra Pal Bar che si deve adeguare al ritmo di Ipazia GPD che rimane in testa, si avvicina Impressive Dance dalle retrovie, in corda rimane Ice Lady B che però vede parcheggiarsi davanti a lei Idra Pal Bar. Avanza allora Impressive Dance che va su Ipazia GPD, in corda sempre Idra Pal Bar mentre trova spazio per venire di fuori Ice Lady B, lasciando in corda Inca Luis, poi Io, tu e la Rosa, rimane in terza ruota invece Invisibile Cup che riprende in mano. Primo giro veloce sul piede l'1,14, Ipazia GPD è in vantaggio, di fuori c'è Impressive Dance, in corda rimane Idra Pal Bar, poi Ice Lady B e Inca Luis. Al comando dopo un chilometro in 1,14,3 c'è sempre Ipazia GPD con di fuori Impressive Dance, a contatto Idra Pal Bar dalla coda del gruppo. Io, tu e la Rosa si avvicina ai primi, lungo lo steccato rimane Inca Luis mentre è calata Ice Lady B, 14,8 di là con Ipazia GPD che continua in vantaggio. Io, tu e la Rosa che si scopre in terza ruota per andare a lato di Impressive Dance che accanto a Ipazia attende l'open stretch. Idra Pal Bar è in vantaggio Ipazia GPD, lo scatto di Io, tu e la Rosa, Io, tu e la Rosa che passa di dentro, c'è Idra Pal Bar, Io, tu e la Rosa vince nei confronti di Idra Pal Bar. Al terzo posto Ipazia GPD, 1,14,5 per la vittoria allo speed di Io, tu e la Rosa, Francesco Facci. Per Eric Bondo i colori della scuderia Gnafa, la figlia di Father Patrick, e Seaside Danny che dalle posizioni di fondo gruppo risale a fari spenti e viene forte in mezzo alla pista in arrivo, passa e vince su Idra Pal Bar. Al terzo posto c'è Ipazia GPD, i primi 3 a tagliare il traguardo di questa sesta corsa. Volevo vedere un altro replay per vedere il momento in cui va di dentro Idra Pal Bar su Ipazia GPD. Un attimo rischia di sbagliare, ma rimane di trotto. Vince Io, tu e la Rosa nei confronti di Idra Pal Bar e Ipazia GPD.